È il professore Corso, un esperto in materia che ha le carte in mano. Già lunedì mattina il ricorso potrebbe essere formalizzato. Destinazione Tribunale Amministrativo Regionale. La richiesta avanzata dal legale palermitano per conto di UDC e Patto per il Territorio, liste collegate al riconfermato sindaco Zambuto, sarà quella di rendere inefficace l'apparentamento che Totò Pennica in occasione del ballottaggio ha fatto con MPA e FLI, partiti che al primo turno avevano appoggiato Mariella Lobello. Secondo i promotori dell'iniziativa ci sarebbero gli estremi per fare valere le loro ragioni. Il risultato che insegue la coalizione UDC Patto per il Territorio, qualora il TAR si pronunciasse con un verdetto favorevole, sarebbe quello di guadagnare il cosiddetto premio di governabilità. Tradotto in soldoni significherebbe la conquista di più consiglieri e dunque maggioranza in aula per Zambuto, cosa che oggi non ha. E la presentazione del ricorso rischia di non far partire con il piede giusto la seduta inaugurale del Consiglio Comunale, fissata per il 7 giugno. È probabile infatti che, alla luce dell'annunciata azione legale, Aula Sollano prenda tempo prima di procedere all'elezione dell'ufficio di presidenza. Forse anche lo stesso insediamento potrebbe essere a rischio, vedremo. E queste dinamiche extrapolitiche in qualche misura probabilmente sono alla base dell'incertezza che sembra regnare all'interno dei partiti sulla scelta di chi dovrà andare a guidare Aula Sollano. Tuttavia qualche nome circola, come quello del primo degli eletti dell'MPA Aurelio Tropia, ma anche quello del primo degli eletti della lista Cantiere Popolare Giovanni Civiltà, fermo restando che come ipotesi resta in poll Geraldo Alongi del PDL, il più votato in assoluto dagli agrigentini. C'è attesa allora per il 7 giugno, anche perché, lo ha assicurato il sindaco, si conoscerà anche il nome dell'assessore che dovrà sostituire il designato Vittorio Messina, che come si sa ha confermato di volere rimanere al vertice della Camera di Commercio di Agrigento.